Lorenza, cosa dici? Io son sordito dallo spirito infernal di tal ragazza, ma credimi, è una gran pazza, ti parte solo in caso di sapere i suoi consigli. Ella non dice che facciamo alcun mal, che basta il far parlare di noi. Quando si dice che vengo per despida, tu sei troppo larga di coscienza e che diranno gli sposi nostri, nulla, ma i nostri cuori restano quelli che sono. Questo è vero. Dunque, fa un po' tu, ma non voglio aver colpa se puoi nascere in braio. Che brodo nascere deve con tanta precauzione. Però altro ascolta. Per intenderci bene, quando scegliere per te dei tuoi narcisi. Decidi tu, sorella, io già decisi. Prenderò quel prudettino che deve nome. Hey!
rompa la testa alle piante. Amor, lega le membra, vero amante? Da brave, incoraggiateli. Parlate, libri di te pur, quel che bramate. Madama! Anzi! Madame! Parla pur tu, uomo! Parla pur tu! O cospetto del diavolo! Lasciate dalle smorfie del secolo passato! Spinetta, terminiar questa festa, fa tu con lei quel ch'io farò con questa. La mano a me date, muovetevi un po'. Se voi non parlate, per voi parlerò, per voi parlerò, per voi parlerò. Perdona, ti chiede, stiamo tremante. V'offese, la vede, ma solo un istante. Orpena, ma tace. Tace! Lasciali in pace. In pace! Non può quel che vuole, non può quel che vuole. Non può quel che vuole, vorrà quel che può, vorrà quel che può, vorrà quel che può, vorrà quel che può, vorrà quel che può. So via, rispondete, so via, rispondete, guardate. Bella giornata! Altezza! Anziché no! Che pezzo, servocelli? Certo, certo, son belli!
più foglie che frutti. Quei viali, come sono leggeri, volete passeggiare? Sono pronto, cara, ad ogni vostro accenno. Troppo grazie. Eccoci alla Gran Crisi. Come te l'avevi detto? E mi raccomandai di divertirla bene. Passeggiamo anche noi. Come vi piace. Ahimè. Che cosa avete? Io mi sento sì male, anima mia, che mi par di morire. Non noterò altissimo. Saranno rimaso lì, che beveste. Ah, che un veleno assai più forte. Io bevo in questi crude focosi mongi degli amorosi. Sarà veleno caldo. Fatevi un poco fresco. Ingrata, voi vorrate, ed intanto io mi morro. Sono spariti. Dove diavolo sono iti? Il vio non fate! Io mi moro, tu rudele, e voi burlate. Io burlo! Io burlo! Dunque, datemi qualche segno, anima bella, della vostra pietà. Noi se volete, dite quel che forneggio, e dove ti vedi? Scherza, dice davvero. Questa piccola offerta d'accettare degnatevi. Un cuore! Un cuore! E simbolo di quello parde l'ambisce e spasima per voi. Che dono prezioso! L'accettate. Crudele! Ti sei torno tentato, cuor fedele! La montagna vacilla. Mi spiace, ma ha impegnato in l'onor di soldato. Vado! No. Per pietà! Son tutto vostro! Odi! Cedete, o cara! Mi farrete morire! Morremo insieme, amorosa mia speme! L'accettate! Infelice Ferrando, oh che diletto! Il cuore vi donò, bell'idolo mio, ma il vostro vanchi Hey!
guardar. Nei peto nessuno mio cuore respira. Nei peto nessuno mio debolezza a qual cime in base.
amico, abbiamo vinto! Un ambo, un terno! Una cinquina, amico, fior di ligi, e la modestia in carne, pura come colomba, al suo caro Guglielmo ella si serva, mi discaccia superba, mi maltratta, mi fugge, testimonio rendendomi e messaggio che una femmina è senza paraggio. Bravo tu, bravo io, brava la mia Penelope, lascia un po' che io ti abbracci per sì felice augurio. Oh, mio figlio Mercurio! E la mia Dorabella, come sei riportata? Non ci ho neppur dubbio, assai conosco quella sensibile alma. Eppur un dubbio, parlandoti a quattro occhi, non saria mal se tu l'avessi. Come? Oh, dico così per dir. Avrei piacere di indurarli da piccola. Stelle! C'è sella forse alle lusinghe tue, ma no, tu vuoi, prenderti meco spasso, ella non ama, non adora che me. Certo, anzi in prova di suo amor, di sua fede, questo bello ritrattino ella mi tiene. Il mio ritratto, ah, perfida! Ove vai? Trale il cor dal scellerato petto la vendicar il mio tradito affetto. Fermati, no, mi lascia, sei tu pazzo, puoi tu precipitarti per una donna che non val due soldi? Vorrei che facessi qualche corbelleria. Tante promesse, e lacrime, e sospiri, e giuramenti, in sì pochi momenti, come l'empia oblio. Erbacco, io non lo so. Che far ordeggio, a qual partito, a qual idea m'appiglio? Abbi di me pietà, dammi consiglio. Amico, non saprei qual consiglio a te dar. Barbara, ingrata, in un giorno impoccare. Certo un caso queste a far stupore. Siete amabili, più tesori
Sento per esta le voci d'amor. Io sento per
misero sono. Via, se sarete buono vi tornerò l'antica calma. Udite, fior di Ligia Guglielmo si conserva fedele. E Donabella infedela voi fu. Per mia vergogna. Caro amico, bisogna far delle differenze in ogni cosa. Ti pare che una sposa mancare possa un Guglielmo? Un cucchiaccio al calcolo. Non parli per rodarmi se facciamo tra noi. Tu vedi, amico, che è un poco di più merito. Anch'io lo dico. Intantami da rete 50 cecchinetti. Volentieri! Pria però di pagare, vo che facciamo qualche altra esperienza. Come? Abbiate pazienza. In fin domani siete entrambi i miei schiavi. A me voi deste parola da soldato di far quel che io dirò. Udite, io spero mostrarvi bene. Che folle quel cervello che sulla frasca ancor vende l'uccello. Oh, ora vero che siete una donna di garbo e non ne spina di resistere tempai quel demonietto. Ho un artificio, un'eloquenza, un tratto, che di fa con il giunse se stas, corpo di sé.
congiura a sedere il mio cor. Ma no, se vola e non si cena. Chiamo un pensiero per la mente del passato. La vita di Fernando sarà buono per me. Potrà venire a prendere quel divertimento e che se arrese a raggiungere le mie spose nostre, allora a fianco poi potremo e morire se vogliamo. Thank you.
Piuttosto studiando di castigarle sonoramente. Io so qual è. Sposarle. Vorrei sposar piuttosto la barca di Carronte. La grotta di Volcano. La porta dell'inferno. Comunque restate cenni in eterno. Mancheranno forse donne, ad uomini come noi. Non c'è abbondanza d'altro, ma gli altri che faranno se ciò per queste. In fondo voi le amate queste vostre corbacchie spennacchiate. Purtroppo! Purtroppo! Ebbene, pigliatele come le son, frattanto un'ottava ascoltate. Felicissimi voi se la imparate. Tutti accusano donne, ed io le scuso se mille volte al di cangiano amore. Altrun vizio lo chiama, ed al chiuso ed al metà necessità del cuore. L'amante che si trova al fin deluso non condanni altrui ma il proprio errore. Già che giovani, vecchie e belle e brutte, ripetete con me. Tutte così fan tutte. Thank you.
o de fatto, col contratto nuziale, il notaio sulle scale, ipso facto qui verrà. Bravo, bravo, assessore! Vuoi a chiamarlo, vuoi a chiamarlo? Eccolo qua. Thank you.
Siete sposi, abbracciatevi e tacete tutti.